La nostra nuova video recensione, come spesso accade, inizia qui sul cancelletto di casa. È appena andato via Bartolini che ha lasciato qui il pacco, e visto che si tratta di un oggetto, insomma, diciamo prezioso, comunque un oggetto di valore, andiamo subito a vedere come viene consegnato. Quindi quello che potete notare, che sto notando io personalmente in questo momento, è che allo scatolo del robot vengono applicati questi angolari di cartone molto duro, che evita logicamente al prodotto di danneggiarsi. Vediamolo, come vedete sui quattro lati è perfettamente integro, quindi questa è una cosa molto importante. Comunque adesso andiamo ad aprirlo, vediamo com'è il contenuto di questo robot di Lerava. È l'azienda che mi ha spedito questo robot, che ringrazio, e che appunto mi ha chiesto di metterlo alla prova. Adesso vediamo all'interno com'è, andiamo anche a montarlo, vediamo com'è l'installazione, ma soprattutto andiamo anche a vedere come si comporta sul tappeto erboso. State con me. Allora andiamo ad aprire il pacco. Eccolo qui. Allora vediamo intanto cosa c'è all'interno. Ci sono dei picchetti, questi sono i picchetti per il filo perimetrale, e questi devono essere i picchetti invece per la base. Abbiamo il libretto delle istruzioni, controlliamo subito se c'è l'italiano. Sì, a pagina 50 c'è in italiano, cosa positiva. Qui abbiamo il trasformatore con la presa asciugo, eccolo qua. Perfetto, adesso andremo a vedere le varie caratteristiche. Eccola qua, c'è un cavo abbastanza lungo, logicamente per poterlo portare dove noi abbiamo la 220. Allora, come avete potuto vedere, l'imballo era perfetto all'esterno e di conseguenza anche all'interno nessuna sorpresa. Quindi queste sono le cose secondo me anche più importanti quando andiamo a effettuare un ordine nel web, perché insomma viaggiano attraverso i corrieri e non si sa quante volte questo pacco appunto ruzzola magari nel furgone, insomma può prendere dei colpi. Ecco che l'imballo diventa fondamentale. Qui è veramente nessun problema. Molto bella la scocca in questo materiale un po' così satinato, anche al tatto è molto bello questa plastica, questo PVC. E poi andiamo a vedere un attimino già sotto com'è strutturato. C'è il classico disco con le lame che girano libere. Le lamette sono delle lamette tipo quelle di un cutter, come vedete girano, quindi nel momento in cui gira il disco le lamelle escono e tagliano giusto. La politica, diciamo, dei vari robottini è quella di andare a tagliare un terzo del filo d'erba. Quindi se il filo d'erba, facciamo, è lungo 6 cm, vengono tagliati 2 cm e gli altri 4 rimangono. Con la politica appunto del terzo, quel terzo che viene tagliato rimane sul prato, e così produce il mulching, che va alla fine a fare anche il bene del nostro prato, perché questi scarti, questi fili d'erba appunto tagliuzzati, mantengono più fresco il nostro prato, quindi meno bagnature, ma soprattutto la cosa più importante, non abbiamo l'odioso fastidio di andare ogni volta a scaricare il cestello che abbiamo invece quando abbiamo il rasaerba. Quindi questo ve lo potete scordare. Il robottino gira, lascia appunto al suolo questi piccoli pezzi d'erba che vanno a decomporsi, vanno a concimare ulteriormente il prato e soprattutto, come abbiamo detto, lo mantengono fresco. È dotato di queste due ruote molto grippanti. La parte come vedete tassellata qui è abbastanza morbida, quindi la gomma è morbida anche per non lasciare troppi segni sul nostro tappeto erboso quando fa le manovre. Dopo vedremo appunto come agisce, come si muove sul terreno, ma questo già è un buon indicatore, perché queste morbide sicuramente fanno il bene dei movimenti, ovvero non va a rovinare il tappeto erboso. Davanti invece c'è questo ruotino che gli permette di essere agevole appunto nei movimenti. Eccoci qui, allora pronti per mettere
alla prova questo robottino. Diciamo subito che ci occorre veramente poco a livello di tempo e poco anche a livello di strumenti. Pensate, con un semplice martello, può essere un martello di gomma, un martello classico e una forbice, queste dovete averle voi perché non vengono date in dotazioni, poi tutto il resto c'è. C'è anche questo distanziatore sulla scatola, lo ritagliate, che vi dà la distanza giusta, come vedete, da 0 a 30 da tenere sul perimetro. Poi se ci sono invece dei passaggi pedonali, delle beole che sono allo stesso livello del prato, dove il robottino può passarci sopra, ecco che andremo a metterlo a 8 cm. Così facendo ci pensa tutto lui, non dovete neanche più passare con il tagliabordi, quindi ricordate queste due misure. A questo punto invece andiamo a vedere le performance che avrà questo robottino e soprattutto in quale modo andrà ad agire nel nostro prato. Allora, diciamo subito che il peso, ecco, il peso è veramente contenuto, stiamo parlando di circa 8 kg. Contenuta è anche la rumorosità, stiamo parlando di 55 decibel, quindi sì, certo si sentirà qualcosa, ma nulla a confronto con il classico rasaerba a benzina col motore a scoppio. Abbiamo un piatto qui di taglio che andrà a tagliare, farà una scia di circa 18 cm e quindi lui ogni volta che passa pulirà, taglierà questa fetta di 18 cm e continuerà con queste linee che lui andrà a disegnare. Apro una parentesi, non preoccupatevi se ogni tanto vedete che c'è qualche ciuffo d'erba qui e là, è normale, perché lui intanto ha una memoria storica, quindi sa che di lì è passato, ma ci dovrà ripassare perché non è passato bene. State tranquilli che il vostro prato a fine giornata sarà come veramente un tappeto di biliardo. È normale che all'inizio appunto vedete, lasciatelo insomma lavorare, ecco, questo è in sintesi il mio consiglio. L'altezza del taglio la possiamo regolare con questa manopola da 2 a 6 cm e poi fa tutto il nostro display, quindi dopo vedremo quando andiamo ad accenderlo. Da qui possiamo inserire il nostro pin, il consiglio è sempre quello di andare a cambiarlo di serie, cioè lo 0000, poi dopo nelle istruzioni trovate come poterlo cambiare. Ci collegheremo anche all'app e questo è un grande vantaggio, perché non è un semplice comunque telecomando, ma attraverso l'app noi possiamo scaricare anche gli aggiornamenti importanti per questo robot. Cosa importante è che quando noi andiamo a collegarci sia presente la rete wifi sia dove noi abbiamo il telefonino che dove appunto abbiamo il rasaerba, deve essere presente la rete wifi. Questo robot riesce a superare pendenze, pensate, del 36%, quindi vuol dire un angolo, per intenderci, di circa 20 gradi. Parlando invece di batteria, ogni qualvolta sarà scarico il nostro robot farà rientro nella base di ricarica e ci starà circa 110 minuti. Dotato di un sensore per la pioggia, qualora dovesse piovere e rileva appunto la pioggia, il robottino farà ritorno alla base. È possibile acquistare anche una tettoia, un piccolo kit che va aggiunto qui. In questo momento non posso farvelo vedere perché erano esauriti, quindi non sono riusciti a spedirmelo, però c'è questa piccola tettoia che la potete ordinare quando andate a comprare il robot o anche successivamente. È logicamente dotato di sensori che ogni qualvolta questo robot va a toccare un ostacolo, come vedete, questa la scocca indietreggia e dà un chiaro segnale al robot che c'è un ostacolo e quindi deve tornare indietro. Se invece abbiamo un ostacolo grande, come potrebbe essere questa grande pianta che io ho al centro del giardino, possiamo andare, quando distendiamo il filo, andiamo a disegnare una sorta di aiuola proprio col filo intorno alla pianta. In quel caso il robot non andrà a sbattere contro la pianta, ma leggerà proprio il cavo perimetrale che noi abbiamo fatto andare intorno proprio a questa zona che noi non vogliamo che il robot si avvicini troppo, e quindi di conseguenza lui non andrà oltre il cavo. È molto semplice, perciò se avete comunque un qualcosa di piccolo, un piccolo tronco che lui può ogni tanto urtare e tornare indietro, il consiglio è quello di lasciar fare a lui. Se invece avete una pianta di dimensioni più grandi con vari tronchi, allora a quel punto è meglio andare a disegnare un'aiuola.
A questo punto siamo pronti per la stesura del cavo. Vi farò vedere un piccolo pezzetto come si stende il cavo, poi non vi voglio annoiare più di quel tanto. Se volete invece vedere come si stende per l'intero perimetro, vi rimando all'altro video che andrò a girare, che è un vero e proprio tutorial. Ho individuato in questa zona il posto giusto per la ricarica. L'importante è che abbia un metro giusto per poter uscire, che non ci siano ostacoli, quindi bisogna trovare un punto dove lui possa entrare e uscire liberamente. E poi altro consiglio è che sia al centro dell'area di lavoro. Come vedete io l'ho posizionato, questa è tutta l'area di lavoro che andrà a tagliare, io l'ho posizionato al centro. Questo è il consiglio che si dà, perché insomma se lo mettiamo in un angolo il povero robot ogni volta dovrà fare tutto, magari si trova dall'altra parte del giardino e dovrà fare tutta la strada inutilmente. Quindi al centro qui è il posto perfetto. Cominciamo a stendere il filo, lo lasciamo un po' abbondante qua che dopo lo collegheremo alla base, e la distanza abbiamo detto dobbiamo tenere 30 cm, quindi cominciamo, prendiamo i vari picchetti. Il consiglio è di non stare troppo a diventare matti a guardare il filo se si vede o non si vede, perché dopo 15 giorni il filo viene completamente inghiottito dall'erba. Quindi vedete, è semplicissimo, si mette a distanza di 30 cm e poi andiamo a spingere giù il picchetto. Guardate con quanta facilità lo facciamo. Eccoci qui, abbiamo finito l'installazione, il filo di ritorno passa qui proprio in mezzo e come vedete c'è una lucina rossa che lampeggia. Allora vi dico due cose su questo LED. Se vedete la lucina che lampeggia rossa vuol dire che c'è un'interruzione sul circuito, quindi il cavo praticamente o è spezzato o comunque non è collegato bene. Nel nostro caso è la seconda ipotesi, perché devo ancora collegarlo. E se è verde lampeggiante vuol dire che sta ricaricando il robottino. Se è tutto a posto deve essere verde fissa. Qui c'è il trasformatore che lo proteggiamo con, in questo caso con questo, ho fatto questo specie di fungo che così almeno rimane protetto, è un vaso bucato di sotto. Colleghiamo a questo punto anche il cavetto nero e come possiamo vedere la spia è diventata verde. Quindi siamo pronti per fare la prova col nostro robot. Gli faremo fare un giro sul perimetro e se tutto è stato fatto a regola d'arte il robot rientrerà nella tana di ricarica. Adesso intanto vado a fissare, come vedete qui mancano ancora i chiodi, andiamo a fissarli e poi procediamo. Facciamogli fare questo primo giro, schiacciamo home. Come vedete adesso sta facendo praticamente tutto il perimetro e poi tornerà nella base. Ci metterà un po' perché insomma se il prato è grosso ci vuole il suo tempo. Questo è fondamentale per poterlo avviare la prima volta. Vediamo se va tutto ok. Perfetto. Come vedete adesso la spia verde lampeggia e quindi è in ricarica. Abbiamo installato bene il nostro robot, adesso lo lasciamo
caricare. Adesso ormai è quasi buio e tra l'altro sta iniziando anche a piovere, quindi rimandiamo a domani il primo taglio. Come vedete l'erba, insomma, siamo all'uscita dell'estate, c'è stato anche tanta siccità, come vedete ci sono delle zone bruciate. Comunque adesso ha riniziato a piovere, quindi l'erba velocemente comincia a crescere. Insomma, gli faremo fare un primo giro di prova, lo metteremo alla prova anche con un'erba insomma non proprio semplice. A domani allora. Bene, l'abbiamo lasciato lavorare esattamente 5 ore, ho ottenuto il conteggio. Guardate il prato come è cambiato, ha cambiato proprio faccia, al di là logicamente delle zone che sono ancora queste macchie che ci sono, ma qui ci penserà madre natura con qualche bella pioggia e un po' di frescura. Lui comunque sta lavorando veramente bene, silenzioso sicuramente, guardate con che eleganza sta tagliando il prato. L'ho messo in questo momento qui, l'altezza l'ho messa a 4 cm, d'estate si consiglia invece di metterlo un poco più alto. Adesso insomma le temperature si sono notevolmente abbassate, quindi l'abbiamo messa a 4 cm. Ecco il bordo, due cose sul bordo, come vedete lascia abbastanza bordo, ma perché l'ho messo a 30 cm? Se mettiamo a 30 cm così come indicato dalla casa madre, questi ostacoli non verranno mai toccati e quindi preserviamo l'integrità della scocca, cioè non troveremo mai nessun graffio sulla scocca. Se ce ne freghiamo tra virgolette di avere una scocca un po' rovinata e vogliamo avere meno bordo, ecco che possiamo andare a metterlo anche a circa 22 cm più o meno. Ogni tanto però, come vedete, questo sasso è irregolare, qui potrebbe anche andare a toccare quando gira. Vedete voi, io l'ho lasciato così, tanto comunque con un colpo di tagliabordi il prato torna a posto. Quello che era importante farvi vedere è il lavoro incredibile che fa un piccolo robot come questo. Intanto che noi siamo al lavoro, intanto che noi stiamo facendo altre cose, lui lavora per noi in modo silenzioso, ecologico, anche perché comunque viaggia con una ricarica con le batterie al litio, veramente il costo è irrisorio, non dobbiamo spendere per la benzina, ma soprattutto non disturbiamo neanche i vicini con quel fastidioso rumore che fanno i rasaerba. È qui da vedere, eccolo qua. 5 ore di lavoro. Bene, allora siamo ai giudizi finali. Allora, che dire, è un gran lavoratore, è un mulo, continua a girare, è silenzioso come avete sentito. Certo, si sente un poco di rumore, ma niente a che vedere rispetto a un rasaerba. Lo trovo veramente essenziale, soprattutto nella sua tastiera. Qui ci sono pochi tasti, possiamo solo mandarlo nella tana oppure farlo partire. E quindi pochi tasti, molto semplice e anche molto intuitivo. Il tasto dello stop è qui a portata di mano, non c'è né sportello né niente, e facile anche è regolare l'altezza del taglio dell'erba. Comoda, comodissima sicuramente anche l'applicazione. Ecco, qui spendo due parole nel dire che dovete mettere la base in una zona dove prende molto bene il wifi, cioè cercate nella vostra casa, oltre a cercare di centrarla sul prato, la base, cercate di metterlo in una zona dove vi accertate che il wifi sia presente, perché se no in alternativa dovete viaggiare con il Bluetooth e quindi è un peccato, visto che possiamo sfruttare invece il wifi. Se il wifi è ben presente, quindi la base riceve bene il wifi, la cosa incredibile è che noi possiamo essere anche, perché ne so, al mare e decidere di cambiare la programmazione o di farlo uscire o di non farlo uscire, possiamo controllarlo a remoto, a distanza, e questa è una cosa molto molto importante. Pensate che con un costo davvero contenuto, stiamo parlando di circa 500 euro, il costo che avrebbe un rasaerba, noi risparmiamo veramente tanto ma tanto ma tanto tempo. Questo non smetterò mai di dirlo. Io sono innamorato di tutto ciò che si chiama robot tagliaerba, penso che l'avete capito, è da tanti anni che io utilizzo i robot e vi posso assicurare che vi cambia la vita. Se avete un grande prato, io ho diversi metri di prato da tagliare e passavo le giornate intere a tagliare, portare via erba, andare a prendere la benzina, portare il rasaerba a fare la manutenzione perché ogni 3x2 non partiva l'avviamento. Qui basta un tasto e ancora di più un telefonino e possiamo far uscire il nostro robottino e poi ci pensa tutto lui.
Che dire, 2 pollici all'insù per le Rava, sicuramente ve lo consiglio. Vi lascio in calce a questo video nella descrizione il link per poterlo acquistare sia direttamente da loro o anche su Amazon. Se siete degli acquirenti abituali di Amazon potete trovarlo anche lì. E poi insomma fatemi sapere se avete fatto l'acquisto, se già avete le Rava, come vi siete trovati. Ciao, alla prossima!